Una tripla acrobazia, manco ci si trovasse davvero in sella a una bici nel tentativo di schivare i pedoni in Viale Vittorio Veneto. Per Casugana un nuovo colpo di scena, prima la sensibilizzazione ai ciclisti, rivelatasi poi un diluvio di multe, poi l'annuncio dell'annullamento delle sanzioni, quindi il dietrofront. Impossibile perché si rischierebbe l'indagine per danno erariale. Questo pomeriggio infine quello che ha tutte le caratteristiche della svolta. Come annunciato, le sanzioni saranno annullate in autotutela per la mancanza di regolarità riscontrata nei cartelli che sono apposti sia sulla pista ciclabile che su quella pedonale. Detto questo, però, noi vogliamo risolvere un problema che abbiamo ereditato dalla Lega. Non esiste agli atti alcuna ordinanza che disciplini l'uso della pista ciclabile e della pista pedonale e pertanto la segnaletica verticale apposta su detti percorsi non risulta essere legittima. Sconcertato per l'assenza di questi atti, così si definisce il comandante. Cartelli sbagliati, quindi annullare le multe si può. E così per una volta i problemi legati alle piste ciclabili, tema ostico per questa amministrazione, vengono scaricati sulla ex giunta Gentilini. Un problema nato nel 1996 e che ha creato una pista ciclabile assolutamente impraticabile perché pericolosissima e soprattutto ha portato anche a creare dei problemi nella parallela pista pedonale.